Esulta, esulta, ora si fa una bella multa. La fagione del romano, la fantasia vola lontano. Piero, c'è un capriolo lì, guarda. Mi sta fermo per non farsi vedere. Guarda Bellino, guarda, lo vedi? No. Cazzo, qui di fronte a me. Dov'appunto la cinema. Guarda, Bellino, è difficile, guarda. C'è Bambi, guarda, la prima volta. Vieni più vicino da me, tu lo vedi meglio. Tu c'hai le casche, guarda. Piccolo, non hai paura, non ti si dà a noi. Siamo amici di Bambi. Lei ci deve avere anche la mamma. Eh? Guarda, vedi, sta fermo, eh? Da una difesa, vedi? Mi aspettano, mamma. No, no, non si muove perché è l'unica difesa. Infatti, io me ne sono accorto per casa. Non si muove, può sembrare un tronco, vedi? È colore grigio. Quello è malato. No, no, ma ci gira. Citto, muoviti, vai. Sì. Avessi paura. Va, è ampere. Lui. Una paura, vedi. C'è qualche animale? C'è qualche animale?